girati verso di me, mi dai le braccia per favore, spingi in alto tutti e due, fai così, spingi in alto, ok, spingi in alto, c'è qualcosina da sistemare, pancia in su per favore, spingi verso l'alto, quanto solleva, spingi verso l'alto, è molto forte, spingi verso di te, qua è debolissimo, spingi verso di là, qua è fortissimo, ora ti faccio vedere, tocca qui, ok, spingi in alto, vedi la differenza? Ok, 1, apri leggermente la bocca, ok, sentirai un piccolo click, occhi a destra, solo gli occhi, ora gli occhi a sinistra, e guarda, spingi in alto, verso fortissimo, verso di te, solleva la testa, proprio, giù, giù, solleva la testa, giù, vieni pancia in giù per favore, stai comoda, morbida,
verso il tetto, vedi che non è debolissimo, ti faccio vedere. Rilassa. Braccia, spingi verso il tetto, vedi? Girati sul fianco verso di qua. Grazie. Non mi aiutare, faccio tutto io. Più forte qui. Pancia in alto. Solleva per piacere la testa. Sì. Giù. Sì. Giù. Ti dà fastidio? Fa un bel respiro, tira un pochino di più, butta l'aria, ancora, prendi aria, butta l'aria, adesso, ok? Ecco, guarda, un po' di paura, sopra la testa, bravissimo. Vieni per piacere seduto un secondo. Vieni in piedi. Morbida. Ecco, ok. Fai così? Molto meglio, sì. Solleva questa gamba, spingi in alto e vedi che non c'è di più. Ok. Benissimo. Giù la testa, spingi in basso, vedi che sei debolissima, tocca qui e qui, giù, spingi in basso, vedi che sei fortissima, adesso giù, stimoliamo un po' questi punti, ok? Questi punti ci dicono, ok, che stringi molto i denti, e questo è il motivo per il quale hai
una debolezza dei muscoli anteriori del collo e di conseguenza hai dolore, ipertonia della muscolatura posteriore del collo, con chiaramente poi i tuoi dolorini. Ti faccio vedere. Guarda, abbassa la testa, spingi in basso. Adesso sei fortissima, va bene? Ok, grazie. Grazie.